E' viva! Guarda! Wow! Forte! Wow! Ciao Waverly! Ciao Caps! Ciao Dio! Questo è il mio amico Ollie! Salve signora e signora Pinna Blu! Ciao Cornelia! Salve signor Perry! Salve signora Polipdopulos! Oh! Mamma! Papà! Guardate chi ho portato! Questo è Ollie! E' un unicorno come Kelp! Oh ciao Ollie! Abbiamo sentito parlare molto di te! Piacere di conoscerti! Salve signora e signora Fiera Zanna! Kelp mi ha parlato molto della sua famiglia! Sono così felice di conoscervi! A proposito, ma... Dov'è finito Kelp? Non verrà signora Fiera Zanna! Perché no? Lui adora la balena bianca! Non se la perderebbe mai! Sta bene papà! E' sulla terra con Pixie e Juniper! Avevano solo una di queste bolli da testa! Ed è il sogno di Ollie incontrare la balena bianca e stringere la sua pinna! Kelp ha realizzato il mio sogno! Oh! Beh, non ancora! Oh! Ma... Qui! Ballena bianca! Oh, che belle! La balena bianca è qui! È gigantesca! Meravigliosa ed enorme! Wow! Psst, stringine la pinna! Oh, piacere di conoscerti! E Cap si saluta! Wow! L'avete vista? Sono davvero grandi come cento nuvole ascensore! Grazie per essere venuta, balena bianca! Ci vediamo l'anno prossimo! Attenta, è il mio sovaglio di conchiglia! E adesso musica! Mi piace la musica! Rientra nel lago, Kamash! Oh! Oh! Avevo sentito un rumore! Forse sarà stato il vento! Aha! Certo, era una follata di vento come tante di un non-spirito! Il retino si è impigliato! Mi serve un po' più di forza! Buona questa rete! Piccolo spirito di squalo, vieni a giocare con me! Andiamo! Le mie braccia sono più forti di quanto pensassi! È dura nascondere i poteri! Ci sono troppi spiriti da salvare! Ma almeno il nostro segreto è al sicuro! Se questi animali parlassero, ci ringrazierebbero di certo! Ehi! Un sonaglio di conchiglia! Oh no! Ero brava a suonare i sonagli! State a sentire! Mamma! Aspetta! Adesso musica! Adesso musica! No, Kamash! Non abbiate paura! È buono! Come gli altri spiriti! Spirit Park è pieno di spiriti! L'ho detto davvero! L'ho detto davvero! Io voglio la musica dell'oceano! Aiuto! Aiuto! Aiutateci! Mamma! Papà! No, Eddie! Così scopriranno il segreto! Non abbiamo scelta! Dobbiamo farlo! Forza! Resistete! Stiamo! Resistendo! Provettete di non arrabbiarvi! Forza per il Dranger! Tocca a voi per il Dranger! Forza per il Dranger! Ecco Cody Summer! È di nozzo! Salve l'impasto! Spirit Ranger! Spirit Ranger! Spirit Ranger! Ehi, la tartaruga! Forza! Spirit Ranger! Tocca a voi! Spirit Ranger! Spirit Ranger pronti! Mi proteggerà la bolla! Eddie! Oh, Kamash! Butta giù questo! Traffica di vento! Il mio sonaglio! No! Kamash, no! Vieni qui, musica! Nuota! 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 Non ci posso credere, ragazzi! Non so che cosa dire! Quindi, voi siete... Mamma mia! Guarda! Hanno le piume! E la pelliccia! E il guscio! E... Non siete abituati a vederci nei panni di orso, falco e tartarulla! O di torpedine, polpo e orca! Che cosa? Avevate detto che volevate vedere come salviamo il parco! La verità è... Che siamo Spirit Ranger! Proteggiamo ogni boschetto, ruscelletto e animaletto! Sia spiriti che non spiriti! Siete in grado di trasformarvi in due animali! Complimenti! Quando eravamo Spirit noi ci trasformavamo in uno solo! Oh! Come? Cosa? Non sono sicura di aver capito! Eravate Spirit Ranger! Perché non ce l'avete detto? Secondo voi perché avete quei poteri? Le collanine taia ve le abbiamo fatte noi! Vi abbiamo visti con le collane nuove e abbiamo capito che era successo qualcosa! Gioia pesciosa! Ora c'è la musica! Ma questo non è il mio fiume! Benvenuto nell'oceano, amico pesciolone! No, no, no! Che paura l'oceano! Troppo salato, troppo ondoso e schizzoloso! Paura! Devo andare subito via da qui! Erano anni che non facevo un bel lavaggio Camash! Mi sa che è in modalità centrifuga! Dobbiamo trasformarci in spiriti dell'oceano adesso! Non possiamo dentro la sua pancia! Infatti, prima dobbiamo uscire! Scusa se ti faccio gorgogliare il pancino! Mi sono impiegliato! Male al pancino! E' di orca? Kamash ha bisogno di voi! Forza, Spirit Ranger! Velocità di volvo! Ma guarda la mia bambina! E' uno spirito di polvo! Vai, Summer! Scossa, Tito Fettine! Era una scarica di 600 volt! Incredibile! Grande, Cody! No! No, l'oceano mi fa troppo paura! Kamash, va tutto bene! Ora ho capito come posso farti calmare C'è una sinfonia che puoi ascoltare Senti quante melode si rincorrono sotto il mare Guarda il mondo sommerso Ogni pesce è un colore diverso Se hai paura ti basta cantar con noi Il canto dell'oceano È uno sballo avere pinne e pranchie Ora è ranger peggiano Sul balene, anguille e lontre Guarda il mondo sommerso Ogni pesce è un colore diverso Se hai paura ti basta cantar con noi Il canto dell'oceano Il canto dell'oceano Oh? Sì. Sì. Ah! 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 Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì, sì.